di 100 milioni di turisti proponiamo una lotta intelligente alla globalizzazione, perché noi siamo nel mezzo dei mali e degli effetti negativi della globalizzazione, perché siamo asserviti agli interessi del nord. Cioè sono i grossi gruppi industriali, i grossi poteri forti del nord che non hanno voluto che smettesse un argine. Certamente non si va contro le storie, non si va contro le leggi del mercato, ma tutte le leggi, tutti i fatti possono essere modificati dall'intervento dell'uomo e dall'intervento della società. Quindi dobbiamo agire di più. Ecco, la Sicilia ci chiama, noi dobbiamo rispondere al richiamo della Sicilia. Mi consentite di riciclare una frase kantiana. Che cosa diceva? Dice, inizialmente ci derideranno, poi ci attaccheranno, poi ci perseguiteranno e poi ci accorgiamo che abbiamo vinto e noi vinceremo se alzeremo alta la bandiera della nazione siciliana, se vogliamo l'indipendenza non per fini egoistici, ma per abbracciare gli altri popoli del mondo, per andare verso il progresso, verso la civiltà, verso una umanità che gestisca se stessa e i propri diritti. Ed è per questo che deve partire anche da questa assemblea, perché c'è gente che muore nel mondo, ci sono genocidi che vengono sopportati e incoraggiati talvolta a livello internazionale. Noi vogliamo che l'ONU si modernizzi, oramai è superato, i diritti dell'uomo, l'umanità, il valore della dignità dei popoli deve avere una precedenza assoluta. Viva la Sicilia indipendente! Grazie. Cosa diceva? Dice, inizialmente ci derideranno, poi ci attaccheranno, poi ci perseguiteranno e poi ci accorgiamo che abbiamo vinto e noi vinceremo se alzeremo alta la bandiera della nazione siciliana, se vogliamo l'indipendenza non per fini egoistici, ma per abbracciare gli altri popoli del mondo, per andare verso il progresso, verso la civiltà, verso una umanità che gestisca se stessa e i propri diritti. Ed è per questo che deve partire anche da questa assemblea, perché c'è gente che muore nel mondo, ci sono genocidi che vengono sopportati e incoraggiati talvolta a livello internazionale. Noi vogliamo che l'ONU si modernizzi, oramai è superato, i diritti dell'uomo, l'umanità, il valore della dignità dei popoli deve avere una precedenza assoluta. Viva la Sicilia indipendente! Grazie. Per andare verso il progresso, verso la civiltà, verso una umanità che gestisca se stessa e i propri diritti. Ed è per questo che deve partire anche da questa assemblea, perché c'è gente che muore nel mondo, ci sono genocidi che vengono sopportati e incoraggiati talvolta a livello internazionale. Noi vogliamo che l'ONU si modernizzi, oramai è superato, i diritti dell'uomo, l'umanità, il valore della dignità dei popoli deve avere una precedenza assoluta. Viva la Sicilia indipendente! Grazie. Viva la Sicilia indipendente! Grazie. Oramai è superato, i diritti dell'uomo, l'umanità, il valore della dignità dei popoli deve avere una precedenza assoluta. Viva la Sicilia indipendente! Grazie. Ormai è superato, i diritti dell'uomo, l'umanità, il valore della dignità dei popoli deve avere una precedenza assoluta. Viva la Sicilia indipendente!